era rapido, volava, volava il pensier mio, come adorata Vergine, che vagheggiando. Amilcare, ma dov'è che vai? Il fuoco non lo senti? Vieni qua, no? L'esilio ed il dolore quasi sparian, sparian per me, quasi sparian per me, l'esilio ed il dolore. Ehi! Cosa fate lì? Bruciamo della roba, Piero. Ma siete matti! Andate più lontano con quella porcheria! Già, tanto sono avanzi. Braccia e gambe di chissà chi. Meglio farne letame, no? Lasciali fare. Gli ho detto io di accendere il fuoco dove volevano. Non li vedi come sono ridotti? Peggio di me. Coraggio, andiamo. Dal più remoto esilio, sull'ali del desio, a te sovente rapido, volava, volava il pensier mio. Depositi o prelevi? Prelevo. E hai segnato quanto? Sì, papà. Non c'è bisogno che me lo dici tutte le volte. Ti prego, non mi fraintendere. Tutto quello che vedi è anche roba tua, lo sai, no? Dicevo solo per la contabilità, per favore. I libri vanno tenuti come si deve. Cosa sarebbe un rimprovero? Beh, veramente vorrei che ti occupassi un filo di più dei nostri interessi. Si direbbe che tu sia l'unico che non si è accorto di quello che è successo. Che succederà. D'accordo, c'è la guerra, lo so. Ma tu sei in divisa? No. E quindi, figlio mio, la tua trincea è questa. Di conseguenza, muoviti. Anche Enrica è di questo avviso. Chi? Tua cugina. Mi ha domandato di te. Perché non metti in moto la Spider e vai a Palmanova? Dai, fatti vedere una volta, no? Vedere, eh? Ah, mi piace. Ma se è una vita che tu mi tieni nascosto. Marcello. Negalo, ma visto che ora c'è la guerra, via libera al mostro. Tanto nessuno lo vede. Non dirlo mai più. Lo sai che ti voglio bene. Quando m'ha visto, perfino mia madre è morta. È morta di parto, tua madre. Quando mi ha visto, è corsa a buttarsi nel fiume. Qui lo dicono tutti. Prova a guardarmi bene per una volta. Ah, Mariuccia. La comandi? Le mie camicie. Leggo appena stirate. Cosa la vuol che le metta in camera sua? Sbrigati, ne ho bisogno subito. Sì, subito. E così pure i tuoi cugini che ci chiedono sempre di te. E anche Michelina
Che ti sta scrivendo una lettera da sola? Sono qui, sono qui. Il nonno ormai non si muove più dal letto. Ehi, Monco, la scala tienimela con 2 mani. Bastardo. Non stare a dargli ascolto. Sai lui com'è fatto. Dai, vieni, amica. Su, muoviti. Dai, cammina, amica. Ecco, tienila forte. Ehi, portaferiti. Per quanto ne hai ancora? Ancora sto fil de ferro e ho finito. Ciao Mona, monta i teli. Al manco uno resta solo coi suoi guai. Ehi, dai, vieni con me. Felice, dammi una mano. Amica, attaccali. Piano, così. Ti piace? Mhm. L'ho presa un ufficiale austriaco. E voleva accopparmi, sa. Ma mi sono sta più svelto. Bastano. Mi volevo regalartela, ma questo è un periodo così balordo. Così va meglio. Ehi voi bischeracci, ci avete un culo, porca Eva, il vostro congedo. Uè, ce ne andiamo. Io a casa non torno. Cosa se ne fanno di me adesso? E te metti in una bella gabbia e te canti. Allora lo festeggiamo altri il loro congedo. Alle 5, d'accordo? Se vediamo l'Attega, capio dove? Sì. Eh? Sì. Ehi, Antonio se n'è andato. Sorella. Sei in ritardo, lo sai? Cesare aveva detto alle 5. Ma cos'è? Vuoi farti sospirare? Vede, sono passato un momento in pasticceria. Dov'è Cesare? Ah, non so, sarà spasso. Grazie. Che carino che sei. Scusi, non mi sono presentato. Oh, è vero. Ha ragione. Ma Cesare non fa che parlarmi di lei. Mi chiamo Maria. Tenga. Oh. Su, apra la bocca. C'è una cremina al cioccolato come ripieno. Pardon. Ah, ma è vero allora, hai un nuovo spasimante. Oh, che amore, è un vero bambolotto lui. Oh, dove l'hai trovato? Guarda che belle manine che ha. Bisogna farlo divertire. Ti va un po' di musica? No, ma che cosa hai messo? La prego di scusarmi, ma devo proprio andare ora. Hai visto? Con questa lagna ce lo fai scappare. Ma come? Te ne vai? Ma come? Ci lascia di già, signor Marcello? Sì, madame. Leni Grunt. Ma mi chiami Leni, è più amichevole. Vorrei guanti e cappello. Gianna?
Gianna, il signor Marcello se ne sta andando. Cesare ha lasciato detto che tornava alla villa. Alla villa? È stato un incontro felice, spero. Maria è proprio una ragazza d'oro, vero? Oh, sì. Torni a trovarci presto, Dai, vieni. signor Marcello. Ho sempre così poco tempo. Ritorni, la prego. Lo sa che qualche anno fa ho conosciuto suo padre. Ah, che strana coincidenza. Madame? Accompagna il signor Marcello. Le stampelle per Dio, dove sono le stampelle? Che di tu adesso? Forza, su! No, piano. Dammi la mano. Sorella, porti questo dentro subito. I barellieri, gli altri barellieri dove sono? Sveglia, su, sveglia! Quello può camminare. C'è qualcuno in medicheria? Coraggio, coraggio. La testa, dottore. La mia testa. Appoggiati a me. La testa. Appoggia, appoggia. Pian piano, ecco. In sala operatoria. Tu sei lei. Appoggiati, su. Oh, ecco, bravo. Aspetta la stampella. Ecco. Sorella, lo aiuti a scendere. Sì. Lascia, faccio io. Su. Questo sei morto. Porta via. Vieni. Vieni qua. Aspetta, appoggiati. Ecco. Le infermiere che fanno? Sveglia, muoversi, muoversi. Sa che certe volte invidio Marcello. Sul serio. Dai, povero nanetto. E dimmi come sei a letto? Da quando in qua ti interessa sapere come chiavano gli altri uomini? Cosa se un uomo quello? Se mia madre mi avessi fatto come lui, non sarei obbligato a tornare sul Carso.
A prendere su quei poveri disgraziati fatti a pezzi. Marcello! Marcello! Ehi, ma non mi avevi visto? No. Cercavi me? No, perché? Mi fai salire? Dai, monta. Ma dovevi andare a Palmanova con tuo padre quest'oggi. Ci sto andando. Come, senza di lui? Senza di lui. È per questo che sei così di buon umore. Io ho un carattere schifoso. Vuoi che andiamo su? A quest'ora? Metti appetito. Non ne ho voglia. Bene, allora in grano. Corpo, ma il tuo motore va a 3 cilindri. Sei sicuro? Ostia, ti diamo un'occhiata insieme, dai. A Palmanova tenderà domani. Mi passi il pane, per favore? Ci sei andato poi a Palmanova ieri? Sì, cioè no. Sì o no? No, sono andato giù al fiume. Con la Spider? Uh-huh. Ah, finalmente. Era un bel po' che non la mettevi in moto, vero? Manco tanto. Cammina ancora, eh? Una cannonata. Cosa c'è? Mariuccia, cos'è successo? Se arriva l'amministratore, se qua col calesse. Buongiorno, ragioniere. La lassi, penso mia al cavallo. Giorno, ragioniere, riverisco. Ah, grazie. Buongiorno, signor avvocato. Signorino, mi dispiace, non vorrei Ma per disturbare. l'amor di Dio, venga, venga avanti. Si accomodi. Un'altra seccatura, Beh, immagino. Io... Porta al ragioniere quello che preferisce. Ci hanno bombardato questa notte. E la casa? Il tetto verso il giardino ha preso fuoco. Solo stamattina i pompieri sono riusciti a spegnere l'incendio. La stanza della mamma? Ho fatto portare quello che ho potuto giù in cantina, ma qualcosa si è rovinato. Prima il fuoco, poi l'acqua. Su, Mariuccia, non stare lì impalata. Dì a Piero che prepari l'automobile. Lei? Io torno col Calessia, avvocato. Vada. Vieni anche tu, Mariuccia. Andiamo via subito. No, tu resti qui. Torni a rinchiudermi. Finiscila con questa storia. Uno di noi deve pur rimanere. Non ti pare? Ah. Avvocato, ecco il suo lasciapassare. La ringrazio. Di qualunque cosa potesse avere bisogno, tenente, si rivolga pure a mio figlio. Grazie. Starà via molto, avvocato? Oh, solo il tempo necessario. Ancora grazie per la preziosa ospitalità che ci ha concesso. Buon viaggio. Puoi andare, Piero. Passami la 27. Ho detto la 27, non la 30. Ehi, ma perché non ti piace andare al casino? E questa? Chi te lo ha detto? Te me lo hai detto te. Hai finito? Tra 5 minuti è tutta tua. L'ha mega domandata te. Chi? Lei? Ma sì, la madama. Mi dispiace di non vederti più. Quando mio padre è via non posso muovermi. Non cerca scuse, torna da lei. Vedrò. Ma dai, sei un uomo normale. È bellissima, eh?
Chi, Maria? Parlavo della tua Spider, Mona. Dovevi fare il ruffiano, tu. Cesare, Coste vola ancora. dobbiamo sloggiare. Sloggiare? È arrivato l'ordine di trasferimento. Cosa? Su, muoviti. Si fa a fagotto oggi stesso. Ehi, Beppe, vieni qui, dammi una mano. Arriva. Dai, piano. Oh, sta buono. Dai, forza, sbrigati. E voi? Diamo una mano. Dì, Toscano, fa pian che te lo rompi. Ciao, vedete stringervi, dobbiamo starghe tutti. Oh, tiro nelle le bale, eh. Vai a Bischero, non fare la carogna. Non stiamo a mettere troppo comodi, devo starghe anche a me. Come no? E magari tu ti porti dietro anche la bionda, eh? Ma va a cagarvi. Va a cagare te. Ringraziasse la San Gennaro di Ma lo sai dove ti mando? No, però ti scriverò tutti i giorni. Dimentichi questo. Lo sai mio. Adesso lo è. Ti piaceva, no? Fosse per me restaria qua. Cosa fai, il tenero? Finiscila. Ti raccomando, Maria, Marcello. Trattimela bene, capito? Fidati. Vai! Dai, muoviti. Dobbiamo andarcene. La guerra è finita per noi. Oh, ma che cazzo fai? Ma che cazzo fai? Non fuoco a te a sta villa ospedale. E me ne vado via. Piantala, Cristo d'un Dio, piantala. Dov'è che vuoi andare? A casa mia. Per fare cosa? Senza un centesimo in tasca, senza un braccio, tua moglie ti sbatte la porta di casa in faccia. Senti chi parla. Tu non hai perso gli occhi, hai perso il cervello. Il tuo invece lavora troppo. Qualche idea ce l'ho. Dì, vuoi venire con me? L'unica cosa che possiamo fare noi due è pisciare contro vento. Già, però l'importante è non bagnarsi. Era il suo vestito preferito. Sono sicura che starà benissimo anche a te. Me lo proverò domani. No, adesso. Tu hai le stesse misure della mia Emilia. No, la finisca, Leni. Però, mica male. Davvero? E sei perfino più bella. Ma tu non mi lascerai, vero Maria? No, ma gliel'ho detto, questa storia mi spaventa. Potrò parlarne almeno con te di quella pazza di mia figlia. Sarà, ma scommetto che non ha mai avuto una figlia. Io domani voglio vederti scendere con questo vestito. Buonanotte, piccola. Notte.
ma ho paura dello mio marito. E tuo marito fallo morire che ti insegnerò. E tuo marito fallo morire che ti insegnerò. Gianna! Io muoio dalla fame. Sonia, per cortesia. Gianna! Mi scusi, madame. Portami dell'altro latte. Veramente stavo finendo il bucato? Non discutere e sbrigati. Madame, volevo avvisarla che i biscotti stanno per finire. Lo so. Sonia, quanti giorni sono che non ti lavi i capelli? Una settimana. E non parlare con la bocca piena. Alma, per favore, mi prendi una sigaretta? Subito. Non mi meraviglia. Quello mi fa sudare 7 camicie prima di venire. Sonia, per favore, siamo a tavola. E ricordati anche le ascelle. Devi rinfrescarle tutti i giorni. Ma se il bidet io lo cavalco ogni santa volta. Da quando in quale ascelle le hai fra le gambe? Vai alla porta, deve essere il postino. Vado. Scrivi al tuo caporale? Certo. Amo, sei proprio fedele. No, apertura no, è chiuso. Ma non per me. C'è Maria. Madame, io gliel'ho detto che era chiuso, ma ha voluto salire lo stesso. Fa niente. Signor Marcello, che piacere rivederla. Purtroppo qui è ancora tutto in disordine. Se mi vuole, madame, un minutino e sono pronta. La lasci dire, scusi. Questa è proprio una bella improvvisata. Era un po' che non si faceva vedere. C'è il nano. Sa Maria, c'è una fortuna. È ancora di sorda, ma salga, signor Marcello. Salga pure. Credo che abbia già fatto colazione. Oh, sta sempre a letto quella ragazza. È una gran pigrona. Maria? Maria, il signor Marcello sta salendo. Vada pure. Camera numero 3. Sono io, Marcello. Un momento. Oh, che sorpresa. Ma prego, si accomodi, non resti sulla porta. Dai, siediti. Si segga. Le va un po' di tè? No, grazie. Non vuol venire a sdraiarsi qui accanto a me? No, sono qui solo per salutarla e per rivederla. No, lasci stare. Non mi va più. È stato carino però ritornare. A me piace starmene qui a parlare. È che non mi capita tanto spesso, sa? Io e te siamo amici, vero? Tanto io non lo dico a nessuno che tu non vuoi fare l'amore con me. E accucciati qui. E cosa aspetti ancora? Sai, basta che paghi quando passi di sotto. Contano solamente i soldi qua dentro. Solamente i soldi. Ma cos'è che ti piacerebbe fare? Senti, vuoi che ti tocchi? O invece vuoi solo guardarmi? Non è che da dirlo. No.
Per me l'amore è una cosa più complicata. Oh, tu devi essere matto. Ma questi sono troppi. Sento già di adorarti. Ci vediamo, eh? Non sei accorto di niente? Solo di me, amore. Lo vedo. Colpo de fulmine, eh? Ah sì, mi ama pazzamente. Basta che venga anche solo una volta alla settimana per rendermi felice. Tese de poche pretese. A che cos'è che stai pensando? Ti te molli questa baracca e te se metti con lui. Vuoi dire fuori dal casino? Sembra che i nani muoiano giovani. Ti dammi ascolto e noi diventiamo signori. Ma dovremmo fare l'amore sempre di nascosto. Tanto nascosto devo star, no? Cesare, ma cosa fai qua? Sono scappato. Hai disertato? E come fai adesso? Non sono più Cesare, ma del Sol Amilcare. Leggi qua. Del Sol Amilcare, in congedo illimitato. L'hai rubato da Amilcare? No, mi ha fatto un favore. A un cieco da guerra i carabinieri non chiedi le carte. Così sono cieco anche a me. Tu sei matto. Sei tutto matto. Anche a me voglio salvare la pelle. Te mi aiuteranno? Vieni. Hai le stesse misure di mio zio, ti sta benissimo. Sì, ma mi arresta subito se vado in giro così. Ciao, ascolta, posso restare a dormire in scuderia solo per qualche giorno? Se vuoi. Così neanche mia madre mi riconoscerebbe. La Spider come va adesso? Bene, proprio bene. Ma non far quella faccia. Starò qua per qualche giorno, poi troverò qualcos'altro. Bon? Bon. Marcello, ti sei un amico. Merci beaucoup. Ta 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 ta. Che bel cagnetto. Ma non è un cagnino, è una femmina. E allora, ce l'ha fatta. Morde? Gli uomini mai. Oh, meno male. Carina. Oddio, ho una fame. È pronto, madame. Posso portare in tavola? Ancora qualche minuto. Diamole il tempo di prepararsi. Va bene, madame. Allora, se volete, possiamo accomodarci. Il nostro ospite si siederà lì. Prego. No, Dora, quel posto va lasciato libero. Vieni qua, accanto a me. Di qua, bimba. Neanche se lo immagina il piacere che ci ha fatto, accettando il mio invito. E il piacere è tutto. Noi siamo piccionaia. Ma perché ci mette tanto? Di chi parli, tesoro? Di Maria. Maria. Ma che c'entra Maria? Ci siamo qui noi, no? Ma è il suo giorno di libertà oggi. Eccola.
sta arrivando. Adesso si ride. Oh, finalmente. Ci hai fatto spasimare. Come sempre, io li faccio diventare matti gli uomini, anche se poi non ho granché da darghe. Brava! Signor Marcello, Niobe, ho il piacere di presentarti il signor Marcello. Allora, vogliamo accomodarci? Prego. Alma? Che eleganza. Grazie. Grazie. Niobe è davvero preziosa. Non fosse stato per le mie conoscenze non l'avrebbero mai lasciata andare. Marcello e poi, tesoro? Marcello è più che sufficiente per diventare amici. Lei è di queste parti? Sì. Io de Padova, ma i miei vengono dalla Francia. Lei lo sapeva, madame? Lo sapevo. Che bella coppietta. Che cattiva. She's very nice. L'ho detto. Mi versa un po' di vino. Capito, noi siamo internazionali. A me lui non dispiace mica. Merci. Gianna, porta pure in tavola. Lei è il mio cavaliere? Ma che succede? Cosa? Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedicta fructus ventus tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedicta Smettila, Gianno, ci fai diventare Santa Maria, matte. Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena. Shh. Hanno smesso di bombardare. Sì, è vero, non si sente più niente. Calmati, Gianna. Adesso calmati. È finito. Maria. Come è finito? Non sente? Ma stanno bussando, stanno solo bussando. Su, vada ad aprire. Ho paura. Ho troppa paura, madame. Va bene, Gianna, rimani qui. Vado io a vedere chi è. Maria! Dio sia ringraziato. Ero così in pensiero. Hai avuto paura? Credevo di morire. Povera la mia bambina. Attento, ci sono i gradini. Chiudetela quella porta! Sì, faccio Gli io, ho detto madame. io di venire qui. Ma perché? Non sapevano dove andare. Hai fatto bene. Dove c'è posto per 10 c'è posto per 100. Siediti. Oh, che male. Siediti. Mi bruciano. Posso avere un po' d'acqua? Subito. E fuori? Cosa sta succedendo giù in Qualche paese? casa è andata a fuoco. E i nostri si scampai, che vergogna. Sì. Loro la chiamano ritirata strategica. E noi cosa si fa adesso? Non si vede più un soldato qui intorno. Aspetta. Gianna e le ragazze? Oddio, sono ancora di sotto. Faccio io. Su, ragazze! Certo. Coraggio, è finito. L'artiglieria non perdona. Venite su! Dove hai passato la notte? In una cantina. Stavolta a casa non ci torniamo davvero. Missy? Vedo che resto qua. Dove? Gianna, dove te vuole andare? Quando posso restare? Adesso sei pericoloso andare fuori. Fa niente. Sta Voglio. qua, sta voglio qua. andarmene. Sta Non qua, voglio sentila. morire in un casino. Mi agò una casa. Lasciala fare quel che vuole. Lei può. Era l'unica donna libera qui dentro. Ragazze, Gianna se n'è andata. Che? Oh.
Ah. E adesso chi ce li rifà, letti? Hanno centrato in pieno l'automobile. Sono morti anche Piero e Mariuccia. Questo è tutto quello che suo padre aveva con sé. Io resto in attesa di sua disposizione. Sono loro. Le mie più vive condoglianze per il suo lutto. Nonostante i nostri sforzi, purtroppo, questa guerra non risparmia i civili. Come le avevo annunciato, la villa resterà requisita fino a nuovo ordine. I miei uomini hanno già preso possesso dell'edificio. Io mi auguro che lei trovi un'adeguata sistemazione. Non si preoccupi, le mie necessità sono molto limitate. Ho dato precise disposizioni perché nulla venga toccato. Lei può tornare qui quando vuole. Dopotutto, questa è casa sua. Scusi, io... L'ha visto da sé, no? Non sono più in grado di darle disposizioni. Non durerà molto, signorino, mi creda. Lasci che le rinnovi l'espressione del mio cordoglio. E la prego, dia retta a me, non rimanga qui. Questa è brutta gente, eh? Viva l'Italia! Vedrai che ti troverai bene qui. Anche Leni è contenta. Vuoi che ti disfi la valigia? No, no, lascia. Su, coraggio. Hai fatto benissimo a venire qui. D'altronde, l'unico albergo decente è stato requisito. E poi, se non altro, è una buona occasione per conoscerci un po' meglio, no? Andiamo. Non prenderla così. E pensare che l'ultima volta che è partito non l'ho nemmeno salutato. Etwas trinken? Vielen Dank. Mal laufen. Franz. Weitere vier? Oder nicht? Zwei. Ja. Dann geht's ja gut jetzt, den Italiener. Was meinst du? Hm? Sag ja nichts meiner Frau. Keine Angst. Oh, guten Tag. Prego, accomodatevi. Le ragazze sono occupate? Sì, tutte, ma avete la fortuna di trovar libera la Niobe. Chi è Niobe? Quella lì? Um Gottes Willen, nein.
Ciao, Diaziano. Questa grande fortuna la lasciamo agli italiani. Noi siamo generosi. Le altre ragazze saranno libere tra pochi minuti. Va bene, semmai torniamo più tardi. Questa selva machen. Oh là là. No, non piangere, non piangere. Dov'è il coltello? Tu devi dirmi dov'è, ricorditelo. È lì, davanti a te. A sinistra. Ma devi fare la parte del cieco anche quando siamo tra di noi. Se gli austriaci si accorge che migo i documenti di un altro, e mi prendi per una spia. Basta che mi distraggo e addio Cesare, chiaro? Beh, ma cosa aspetti? Seit einer halben Stunde ist Hans drin. Da fühlt er sich halt wie zu Hause. No! Was passiert denn dort? Na komm schon! Kommt wie schneller, gehen wir zu der schönen Sonia! Ma che cosa stai facendo? Sei impazzito? Ti sbatto fuori! Hai capito quello che ti ho detto? Io ti denuncio! Povero Fritz, ha diritto anche lui divertirsi un po' prima di tornare a fronte. So, fermi, Sonia! Trattalo bene, è un amico! Basta. È mio fratello! E oddio! Basta! Vi avverto che informerò subito il maggiore Banfield! Le altre non smettono di lavorare un minuto e tu invece 2 marchette in tutto. 3, madame, 3. Figliola, cerca di renderti conto che se continui così, io non mi posso più permettere di tenerti. Io faccio il possibile. Vedrò di fare ancora meglio. Sì, ma sai, questi le vogliono tutte alte, alte e bionde. Buonasera, madame. Guten Abend, Herr Mayer. Posso? Non dispiace? Prego. Ascolta, tesoro. Da quando Gianna se n'è andata, qui c'è un sacco di pulizie da fare. Perché non prendi il suo posto per un po'? Solo per un pochino e poi si vedrà, tesoro. Ma madame, io non... Dammi retta, Niobe. Sarà meglio per tutte se restiamo unite. No, lo prego, no. No. Non serva, no. Cara, sai che fai domattina? Cominci dal bagno. Non serva, no. Sì, lo sento, il Dio mi chiama, dei mal miei al fin pietoso, quest'ingrata a chi più l'ama, un sospir. Chi è? Sta tranquillo. Sono io, Leni. Cosa succede lì sopra? Ah, il solito. Si divertono. Posso? Certo.
Ma dimmi un po', chi è che vuoi sedurre? Marcello? Marcello! Ti ho portato gli asciugamani puliti. Adesso non mi servono. Me li avevi comandati. Vuoi che te li lasci qui fuori? Se no poi la madame. E va bene, sbrigati. Non è per me far la serva. Perché lo fai allora? Per restare qui, agli austriaci no che piaso. E invece sono brava io. Lavoro bene, davvero sai. Fidati. Non voglio essere guardato. Va bene. Lasciami fare. E non voglio guardarti. La porta è aperta. Andiamo sotto il letto. Che gioco è? Da bambini ci nascondevamo sotto il letto per toccarci. E poi? Poi gli altri sono cresciuti. Dai, su. Non pensare che... Ah, eccoli qua. Non mangiateveli tutti, Ma perché no? perché quei sei gli ultimi. In giro non si rimedia più niente, neanche per un povero cieco. Tutta quella grazia di Dio per chi sei? Per Marcello, per chi se no? Lui se la può pagare. Ma dove sei che è nascosto? È tanto che non lo vedo più in giro. Di sopra, nella sua stanza. Non esce mai quello. Beh, e ti costa aspetti. Dico, sei giovane, bella, anche brava. Fate sotto, no? Ein schöner Fluss, nicht? Ja, wie unser Rhein. Ja, wie unser Rhein. Clinto, il mio vino preferito. Devi essere un indovina. Abbiamo un amico in comune, no? Cesare, Mi sono informata. che cos'è Cesare per te? Un amico. Te l'ho già detto, mi sembra. Solo un amico? Ma un cliente. Tutto qui? Diciamo un cliente affezionato. Ci tieni a lui? Ma dai. Ci tieni o no? Sono tutti uguali gli uomini. Ma lui ti paga? Pensa alla faccia della Leni se non fosse così. Signor Marcello, comanda altro? No, grazie. Come sta Bourdin? Non è più tornato. Povero Bourdin. Andavo a pescare con lui quando ero ragazzo. Il fiume è pieno di pesci qui intorno.
È vero che sei padrone di una casa immensa? Sì, ma non ci voglio più tornare. Perché ci sono gli austriaci. Anche per questo. E se ti accompagno io? Ma è grande per davvero. La miseria, si sente perfino l'eco. Vieni con me. Dai, vieni un po' qui, accanto a me. Ma io non ti mangio mica, sai. Neanche per me è facile fare l'amore. La vuoi sapere una cosa? È un segreto, però. E mi vergogno un po' a dirtelo. Non riesco mai a godere. Nemmeno con Cesare. Senti, facciamo un patto. Tu mi dovrai pagare ogni volta che vorrai stare con me senza fare l'amore. L'inverso degli altri. Ah, proprio così. E smetterai di pagare appena avrai cambiato idea. Ci stai? Seguimi. Ma dove mi porti? Vieni. Era la stanza di mio padre. A lui piaceva lavorare qui. Quando andranno via gli austriaci, diventerà la mia. Ma cosa sono tutti quegli astucci? Roba di famiglia. Vieni con me. Da qui una volta le donne potevano sentir messa senza scendere. Inginocchiati.
Ma è splendido. Questo deve costare una fortuna. China la testa. Ah, Marcello, nessuno mi ha mai fatto un regalo così. Era di mia madre. Adesso è tu. Baciarsi non è mica fare l'amore. Potresti innamorarti di un nano. E tu ti metteresti con una puttana. Dal più remoto esilio, sull'ali del desio. Ho una sorpresa. Cosa? Ti ho trovato anche la benzina. Grazie. Tu scarica quello che puoi intanto. Non darmi ordini, sai? Muovite! Muoviti tu! Vuoi che ti aiuti a riempire il serbatoio? No, lo faccio dopo. Hai già fatto fin troppo per me. Cosa? E tu non me ne hai fatti di favori. Ascolta, Cesare. Dovrei chiederti un favore, ma non so come dirtelo. Coraggio. Maria. Maria? Cosa la tega ha fatto? Voglio che con lei non fa più l'amore. Ah, non devo ciavarmela più. Ma se la ciava tutti quanti. Con te però è diverso. Cos'è? Ti sei innamorato di lei? Lascia stare. Coraggio, dimmi quanto vuoi. E tu vorresti pagarmi? Oh, Demo, che razza d'amico sarei se accettassi. Tientela pure, te la lascio tutta. È stato tutto di suo gradimento, Ermaior? Perfetta ospitalità. Chi è questo? È il mio uomo di fiducia. E va in giro da solo? Senza aiuto? Senza bastone? Eccolo lì, il suo bastone. Portalo di sotto il maiale. Cosa c'è giù di sotto? La cantina. È fresca. Fresca come una ghiacciaia. Le carte, prego. Del Sal. Del Sal Amilcare, colonnello. Maggiore. Beh, per il momento, ma presto. Non ho ragione. Ci vediamo domani, Ermaior. M'hai fatto morire. Cesare.
Dove sei il pettine? Di, amore, sai, io non so mica se ci riesco. Perché dico, hai voglia a far finta, ma... Prima o poi vedrai che se ne accorge. Non è mica scemo quello, ma che... Giusto, non te può far miracoli. Boh, come non detto. Mettiamo che è una piera sopra. Ma cos'è? Getti la spugna. E tutti i nostri sogni. Finiti. Cristo. E questa da dove salta fuori? Chi te l'ha gadata? Allora te me ga contate le gran balle. Te ga impara subito come si fa a spennarlo. E magari te ga già scelto fra lui Ah, e me. io no, così mi fai male. Dai, lasciami. Era in cassaforte? Gli era altra roba? Ma perché? Hanno scoperto qualcosa? No, ma se meglio che mi cambio aria per un po'. Ti continuo a fare quel che te fa tutti i giorni. Va da lui. Tienilo occupato. Così almeno avrò via libera. Tieni. Riprenditi la tua pistola. Dai, non pensarci. Al fronte ne abbiamo viste di peggio. Sì, ma poi dopo noi cosa facciamo? Sarà tutto come adesso. Diverso da ieri, ma non diverso da come sarà domani. E dove lo seppellisci lui? Beh, lo buttiamo nel fiume. E al fiume come ce lo porti? Col carretto. Col nostro carretto. Ci hanno sempre visto girare con quello, ti pare? Con i soldi di quello sgorgio, io mi ci compro quasi mezzo paese. Invece io con la mia parte ci voglio andare a Roma dopo la guerra. A fare cosa? A chiedere al Papa di darti la soluzione? E pensa, se riesco ad andarci, posso dire a tutti quanti che sono stato a vedere Roma. Ma cosa vuoi vedere te? Sei cieco? Vorrei che fosse già tutto finito. È roba di un momento. Poi ce ne stiamo col culo al caldo per il resto della vita. Ecco. Adesso il tuo futuro è qui. Nelle mie mani. Cos'è quella carta? L'appeso. Sono io. Con i piedi non tocco mai per terra. Va avanti. Solitudine. Molti soldi. Questo lo so già. Su, voglio sapere. Dimmi la verità. Non è bella. Anche se qui c'è la giustizia che sistema un po' le cose, ma questa carta è un brutto segno. Sei in pericolo. Vediamo la prossima. Non capisco. Questa non lega con le altre. Non dice niente. O sei tu che non vuoi dirmelo? Che ore sono? Ma va la forca. Fammi vedere l'orologio, scemo.
Solida. Oh, nascondila. Poche ore e te sortirà di sto buso, contento? Ti sei già preso il mio nome. Non ti basta? Lasciami fuori da questa storia. Basta, non sta a far sempre cagadubi. Ormai è tardi. Una volta sistema il nano, te farà quel che te vuol. È già buio. Andiamo fuori noi intanto. Preparo il carretto e vengo a prenderti. Tu scemi. Adesso vai, amore. Lo sai che mi hai distrutta. Vai. Adesso vai, vai. Vai! Sechs. Sechs, ein Pech. Und Mama, magst du auch? Immer so. So. Oh, no, ich hab sie gewonnen. Ma allora chi ha vinto? Io ho vinto. Ma con chi è che devo andare? Tu libera? Più tardi. Tardi? Stasera. Maria. Maria. Lo vuole ammazzare. Chi? Lui e anche Amilcare. Amilcare. Stavano parlando, li ho sentiti io. Oh, misericordia. Marcello, Non vengo giù, non mi va di mangiare. sai, ho capito finalmente il significato. Di cosa? Della nostra vita. Finiscila, della carta. Te la ricordi? Quella che hai preso tu. E allora? Era un avvertimento. Bisogna che te ne vai subito di qui. Marcello, ti prego. Non scherzo, devi andartene di qui ora, subito. Ti sei già pentita? Non vuoi più giocare, eh? Ma che diavolo stai dicendo? Erano queste che volevi, no? Eccole, ci sono tutte. Tieni. Usale. Ma cosa hai capito? Non c'è più tempo per spiegarti. Devi andar via. Fa come ti dico. Se fosse come dici tu, non sarei certo qui a scongiurarti di andar via. Fallo per me. Va bene, dal momento che ci tieni tanto, me ne andrò. Vattene. Ah, sì, d'accordo, ma ad una condizione, che tu vieni via con me. Oh no, non posso. E allora resto. Va bene, sì, metti in moto la Spider e io ti raggiungo. La tua valigia. No, non vengo. Dai, sali. No, Marcello, io non voglio ingannarti, non ti amo. Va via. Va. Vattene. Vattene. Scappa. Dai. Oh, per l'amor di Dio, vattene. Dammi ascolto. Non ti fermare. Vai. Attento. Cosa succede? Dai, vieni, tagliamo la corda, presto! Brutta puttana. Te mega frega, eh?
Aiutami. Non posso muovermi. Le mie gambe. Cristo, qua sono in trappola. Hauptacht! Gewehr hoch! Laden! Legt an! Feuer! Gewehr bei Fuß! Il cappello. Buonasera. Sta riposando? No, l'aspetta, salga pure. Bene. Guarda, sei tutta una sbagliatura, fin quassù. Fagli un po' di massaggio. Tu invece le sbagliature non le hai sulle calze. Come ti senti oggi? Non ti piace? E le mie gambe ti piacciono? Posso stendermi vicino a te? Che vuoi, non ho scelta. Sei rimasto il mio unico cliente. Maria. Ti prego.